Presidente, allora bella stagione, culminata con la promozione per quanto riguarda dalla Serie D alla Serie C, la pallavolo torna, possiamo dire, alla sua origine dove doveva stare a Trevignano. Innanzitutto dobbiamo dire grazie a chi si è meritata questa promozione, a tutte le ragazze, ai tecnici che hanno lavorato in palestra. Seconda cosa, se ce la meritiamo lo vedremo il prossimo anno se riusciamo a mantenerla, no? E questo è il nostro problema, che è il problema un po' di tutte le squadre che ripartono e che iniziano un campionato di Serie C. Ma quello che conta è che il gruppo è cementato. Questo sicuramente. Abbiamo ragazze molto valide sotto l'aspetto tecnico, ma anche sotto l'aspetto umano, sotto l'aspetto della capacità di dialogare tra di loro, quindi hanno capito che il gruppo può risolvere tanti problemi che altrimenti diventano insormontabili poi in campo. Ecco, si parla tanto di creare gruppo, creare una squadra eccetera, ma oggi come oggi, cosa vuol dire per una società dilettantistica affrontare una Serie C ad esempio di pallavolo? Ma se hai materiale umano come le ragazze che abbiamo adesso non è un problema, per due aspetti, per l'aspetto tecnico, perché sono veramente brave, e per l'aspetto così del gruppo. Diventa un po' più problematico per la dirigenza, diventa problematico per i costi, diventa problematico per tutti i rapporti che devi avere con le istituzioni, dove ci vuole più tempo a disposizione per poter seguire un po' tutte queste cose. Ecco. L'attività agonistica per quanto riguarda la stagione 2015-16 quando inizierà? Inizierà la seconda metà di agosto, per poi con l'inizio del campionato, che sarà metà di ottobre, essere pronti, preparati sia sotto l'aspetto atletico ma anche sotto l'aspetto psico-attitudinale, dico io. No? Ecco. D'altronde quest'anno abbiamo raggiunto un obiettivo, il prossimo anno ce ne poniamo un altro. No? Ogni anno così abbiamo un obiettivo davanti da raggiungere e così abbiamo stimoli. Possiamo dire auguri? Possiamo dire quello che vogliamo, io non credo a tutte queste cose, sinceramente credo al lavoro e basta.